ariete sarà un sabato vitale e pieno di grinta per le coppie sarà un risveglio in love anche se fino a sera potrebbe esserci qualche piccolo diverbio toro mercurio forse non farà iniziare il weekend come avresti immaginato o desiderato evita il lancio di piatti gemelli oggi sogni qualche ora di solitudine e forse soprattutto silenzio confusionario ed indeciso non avrai molta voglia di vedere e parlare con nessuno cancro un sabato iniziato con una buona colazione e notizie che preferirai non ricevere ti regalerà qualche ora di silenzio e riflessione leone ti sveglierà il carico di un potente senso di gratitudine che ti accompagnerà per tutto il giorno sarai grato e fiero di te vergine oggi è tempo di decisioni e azioni importanti anche se è sabato ti piacerebbe allentare la tensione un po di sana aggressività è quello che ti ci vuole oggi bilancia lasciati guidare da chi ti ama la luna ti vuole lunatico inconcludente allora meglio lasciarsi andare agli eventi scorpione il tuo sabato sarà la celebrazione della lentezza il tempo non esisterà e tu farai quello di cui hai voglia quando ne hai voglia sagittario non aggiungere legna al fuoco cambia discorso e tenta di salvare il clima del weekend passionale ed irruento senza volerlo mancherai di un po di tatto con il partner capricorno non stacchi mai neanche oggi nonostante sia sabato molto probabilmente qualsiasi occasione di incontro con gli amici si trasformerà in un summit lavorativo acquario hai bisogno di leggerezza di non pensare di aria pulita rimanda tutto ma non il tuo benessere pesci fai tutto quello di cui hai voglia qualsiasi sia il tuo programma non permettere oggi a niente a nessuno di smorzare il tuo entusiasmo